Io ho piena fiducia, noi abbiamo piena fiducia. L'hanno guardata negli occhi la mamma e la sorella di Mattia Caruso, Valentina Boscaro, la giovane donna di 31 anni, rea confessa dell'uccisione del fidanzato. Dopo aver tentato di depistare i carabinieri, il PM incaricato delle indagini sulla morte di Mattia, ucciso la notte dello scorso 25 settembre con una coltellata al cuore, dopo aver trascorso la serata ai laghi di Sant'Antonio a Montegrotto Terme, la giovane donna, agli arresti domiciliari perché mamma di una bambina piccola, ha confessato il delitto. In queste ore Valentina Boscaro è comparsa in tribunale a Padova davanti al giudice per le indagini preliminari che ha deciso il processo fissando la prima udienza per il 21 giugno. Su di lei avevano da subito puntato il dito i familiari di Mattia Caruso. Conoscevamo il rapporto tossico che c'era fra loro due, conoscevamo per fortuna bene, ma non troppo bene lei. L'accusa di cui deve rispondere Valentina Boscaro è omicidio volontario aggravato, un reato che può essere punito anche con l'ergastolo.